Cazzo che polmoni, che fogli di fumetti, tu sei minne e io topolano. Scusa, ero sovracca a pezzolo, che cazzo hai detto? Vuoi una gomma? Tieni. Ah, grazie. Gomma sul dito, limone garantito. No, gomma sul dito, in bocca c'è un infradito. Che senso, scusa? Ora vado perché non respiro. Linky c'ha ragione, c'ho in bocca il sottosopra di Stranger Things. Mi sa che mi sono pulpisciato addosso. Ponzi per la chimica. Pizza surgelata per la chimica. Il gelato per la chimica. Mi gusta a casa, tanto che ad un certo punto non sento neanche...